Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti. Amici di L'Eco Channel e L'Eco Channel News, ben ritrovati per una puntata di Blu Celesti Forever che riguarda un blu celeste di professione portiere che ha giocato con il Lecco in Serie C e si chiama Riccardo Durandi da Trieste. Ciao Riccardo. Buongiorno a tutti, salve. Allora Riccardo, questa trasmissione racconta tutti coloro che hanno lasciato una traccia nel cuore, nella mente, nei ricordi dei tifosi blucelesti e anche degli addetti ai lavori come noi, che hanno vestito questa maglia che noi definiamo una seconda pelle, perché insomma proprio una seconda pelle. Tu cosa ricordi del tuo arrivo a Lecco? Ma i ricordi sono tanti veramente, anche perché per me l'esperienza di Lecco è stata veramente un qualcosa che mi rimarrà dentro, insomma, per sempre, nel bene e a volte anche nel male, ma comunque qualcosa che per me ha voluto dire tanto. Ricordo insomma questa novità quando sono arrivato da Trieste, quando insomma Lecco, io di Lecco non conoscevo molto, ma ho imparato pian piano ad apprezzarne appunto la bellezza della città, il calore dei tifosi e quello che poi insomma è stata l'esperienza del primo anno, che per me è stata quella che ha insomma lasciato qualcosa di più a livello anche emozionale, anche se comunque quando sono ritornato a Lecco insomma è stata un'altra emozione importante, perché insomma ci tenevo tanto a tornare e insomma si è riuscita a verificare questa trattativa che è durata molto e si è concretizzata solo all'ultimo giorno di mercato all'epoca, e anche se non è andata purtroppo come speravo, ma insomma comunque il legame con la città insomma è qualcosa che rimane tuttora, ecco, che è rimasto. Ascolta, sì, assolutamente. La tua carriera così, tu nasci come calciatore con l'Udinese Calcio nel vivaio dell'Udinese, poi hai una prima uscita da quello dai confini friulani per andare a giocare con l'Ascoli. Sì, è stata la mia prima esperienza fuori casa, quella di Ascoli, un'esperienza di vita che mi è servita veramente per maturare molto, per uscire da quello che è il contesto di vivere in famiglia. Ho vissuto appunto a contatto con altre persone di altre regioni, di altre realtà, ecco, e mi è servito come crescita sia sportiva che umana molto, ecco questo. Successivamente poi sei ritornato praticamente a casa tua, nel senso che sei ritornato in Friuli e hai giocato con la Triestina, dove hai fatto una presenza, mi pare, in Serie B. Sì, ho esordito, ho fatto una presenza lì e una presenza in Coppa Italia contro il Sassuolo, dove poi siamo riusciti anche a vincere, poi a andare a proporci all'Olimpico contro la Roma, dove però appunto davanti avevo Agatti, insomma, che adesso è al Milan, insomma, quindi ecco, io ho avuto la fortuna tramite l'infortunio appunto dei due portieri più esperti che avevo avanti di avere questa chance, insomma, ecco, è stata qualcosa di importante per me, ecco. E poi alla fine te la sei giocata perché dalla Triestina sei venuto a Lecco ed era il campionato 2010-2011. Cosa ricordi invece dei tuoi compagni di squadra di quella prima annata? Ma io del primo anno ricordo tutto benissimo, nel senso che ho avuto dei compagni eccezionali, con cui ho dei rapporti anche tuttora, insomma, tra Marco Cozza, a Valtulina del secondo anno, però per esempio anche Rebecchi, Fabbro, tanti giocatori con cui ho avuto un rapporto splendido, Martinelli, Moraci, Buda, e quindi ecco, mi ha lasciato qualcosa a livello di umano molto importante, anche a livello calcistico. Per me è stata un'annata splendida, sono riuscito a fare il record di imbattibilità, insomma, che è durato 700 e passa minuti. Me lo ricordo. 7 partite senza prendere gol, insomma è qualcosa che mi aveva lasciato, ecco, qualcosa di molto positivo e che mi ha fatto sì che poi ritornare, ecco, a Lecco, anche se a volte si dice che dove si fa bene non bisogna tornare, ma insomma a volte il cuore insomma va oltre queste cose qua. Ho voluto a tutti i costi tornare e poi è andata come è andata, ecco. Però insomma questa era la volontà. Ascolta Riccardo, tu abitavi qui a Lecco in città all'epoca, quando poi eri qui come calciatore? Sì, ero a Valmadrera di preciso. E la tua vita extracalcio era sempre con i compagni della squadra o avevi poi così intessuto una serie di amicizie con altre persone? Ma come funzionava?
ma principalmente con i miei compagni, insomma avevamo una vita che insomma al di là del campo noi ci frequentavamo anche extra campo, insomma soprattutto con alcuni siamo formati dei gruppi insomma che erano, insomma, sono stati importanti, persone con le quali mi sento ancora e mi vedo ancora tuttora, anche che ho finito appunto la mia esperienza calcistica, per cui sono riuscito a creare veramente delle amicizie importanti che vanno al di là dello sport. Ecco. Sì, tu hai un po' bruciato una domanda che ti stavo facendo, ma che ti faccio volentieri. Tu hai smesso di giocare a calcio, nonostante hai sempre dato l'impressione, e un'impressione suffragata dalla realtà, di essere un portiere con delle qualità. Com'è stata, com'è avvenuta questa scelta? Allora, diciamo che io dopo il secondo anno di Lecco, in cui sono stato un po' per vari motivi e con cause trattato in un certo modo, e quando come ti innamori di una persona e vieni deluso, vieni in un certo senso tradito, è difficile da rimarginare, no? questa Certo. per cui quando io ho finito l'esperienza a Lecco ho provato, anche poi ho fatto un'altra scelta di vita lavorando in un'azienda di famiglia, e quindi dovevo far combaciare appunto quello che era il lavoro con lo sport, ma gli stimoli non erano più quelli, da giocare al Rigamonti Ceppi con 2000 persone che vengono a vederti, a giocare in una realtà più di provincia, è qualcosa che insomma sì, a me non dava più gli stessi stimoli, e poi mi ero già disaffezionato più da questo sport nell'ultimo anno, per cui si era rotto qualcosa, e quindi ho preferito tenermi i bei ricordi che ho e insomma passare a voltare pagina. Ecco. Aiuta a essere stato, anche se la tua giovane età, usare il passato, anche se così da un po' fa un po' impressione. Aiuta a essere stato giocatore, poi se uno riesce come te, come stai riuscendo tu, a introdurti nel mondo della vita, nella vita vera, cioè quella del lavoro, della famiglia. Aiuta aver avuto queste esperienze di una vita, direi, sportiva sì, ma abbastanza strana per il resto, cioè un giorno una stagione sei in un posto, un'altra stagione sei in un altro, devi praticamente ricominciare da capo ogni volta. Ma ti aiuta sicuramente a saperti confrontare con persone che vengono da posti differenti dai tuoi, ti aiuta a saper mettere in campo quello che è il sacrificio che puoi mettere nel campo, ma lo poi impari a metterlo anche nella vita di ogni giorno, e ti insegna appunto a relazionarti con varie persone, con vari ambienti, insomma con più sicuramente serenità rispetto a una persona che magari non ha girato come posso aver girato io o tante altre persone molto più di me con questo sport. Ecco. Quindi è qualcosa che ti rimane comunque un'esperienza di vita umana che comunque ti aiuta nell'ambito lavorativo, nella vita. E poi facendo anch'io questa attività di andare a ricordare con i protagonisti di qualche stagione prima come sono state le stagioni, pensa che ho cominciato con gente che giocava negli anni 60, 50, figurati. No. Cioè, secondo me poi ti lascia aperto comunque, come quando tu fai delle amicizie in vacanza o sei in un viaggio e conosci delle persone che poi vai a ritrovare o loro vengono a trovare te. Lascia aperto sempre la porta o la finestra dei ricordi, delle belle situazioni, e questo non è poco, secondo me. In un assolutamente. In momenti in cui sembra che per socializzare bisogna per forza andare soltanto ed esclusivamente su internet. No, la vita reale è un'altra, fatta di rapporti, fatta di persone vere che si possono trovare appunto tramite lo sport. E io dico, guardo a volte molto con malinconia, mi ricordo una foto che avevo preso da un premio appunto all'Eco Vigavoia, c'ero assieme a Fabio e Martinelli, e c'ho ancora questa foto, ricordo insomma di quel periodo là, ogni volta che la guardo insomma un po' di malinconia sale, perché è stato un periodo della mia vita insomma molto molto importante da questi punti di vista, quindi ecco, ho un bel ricordo di Lecco, delle persone di Lecco e di quello che è la città e dei miei compagni, insomma, per cui ecco, volentieri quando torno da quelle parti passo sempre molto volentieri. Ascolta Riccardo, adesso tu stai parando commercialmente degli altri gol, nel senso che ti occupi, come hai detto prima, dell'azienda della tua famiglia che, se non ricordo male, si occupa di vino. Sì, è un'azienda familiare che insomma ha una storia di quasi 100 anni, siamo io, mio fratello, mia sorella, mio padre e mia madre in questa appunto realtà familiare che insomma noi lavoriamo un po' in tutto il mondo, insomma dagli Stati Uniti, la Cina, a quello che è l'Italia, la Germania, quindi insomma seguiamo un po' io e mio fratello, assieme a mio papà, il discorso commerciale, e insomma ed è una realtà familiare importante dove insomma se sei serio, se lavori bene i risultati ce li hai, quindi insomma è qualcosa che poi è tuo, è della tua famiglia, quindi ci metti sempre quel quid in più di voglia, di passione che fa la differenza, ecco.
Questo è importantissimo, Riccardo, perché noi dobbiamo sempre ricordare a tutti coloro che ci ascoltano che il calcio è una bella parentesi, può essere una bella professione, però su migliaia di calciatori, no, sono pochissimi quelli che fanno una carriera. Ce la fa, come diceva Morandi, no? Sì, e poi bisogna sperare che quello che ce la fa mette anche da parte un po' di fieno in cascina per i tempi bui. Assolutamente, questi tempi soprattutto, se non riesce a fare il salto a livello importante diventa durissimo per un futuro. Quindi questa è anche una scelta di vita che ho fatto, perché insomma questo è un lavoro che insomma mi troverò per tutta la vita, spero, e che insomma quindi non finisce a 30-35 anni quando fisicamente non posso più dare qualcosa. Certo, lì a quell'età lì invece in questo lavoro sei ancora nel pieno, anzi sei nel massimo della tua espressione. Certo. Riccardo, noi ti ricordiamo sempre con tanto piacere e affetto, come tu hai potuto constatare. Ti ringraziamo per essere stato qui con noi e con tutti i nostri ascoltatori. Ti invitiamo a seguire sempre i destini della nostra benamata Calcio Lecco e della maglia che tu hai indossato con onore, e ti ringraziamo per la tua presenza di oggi. Grazie mille a voi e in bocca al lupo. Grazie mille, un in bocca al lupo anche a voi e alla squadra per il futuro. Grazie Riccardo. Arrivederci. Ciao. Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti.